Pace, shalom a tutti, buongiorno, buonasera, buonanotte. Hoje andiamo a leggere Vangelo de Marco, capítulo 11. É maravilhoso sempre ricordare como Jesus viveva in questa terra, cosa Gesù ha predicato, com'è l'esempio che Gesù ci ha lasciato. Questa è il meglio messaggio, la meglio predicazione è la lettura del Vangelo di Gesù Cristo. Una chiesa che non predica il Vangelo di Gesù Cristo non può dire che è una chiesa cristiana. Perché chi è cristiano ama Gesù e predica Gesù. Aleluia, glória a Dio. Andiamo avanti. Quando si avvicinarono, è Marco 11, versetto 1, quando si avvicinarono a Gerusalemme verso Betfagé e Betânia, presso il monte del Olivi, mandò 2 dei suoi discepoli e disse loro: andate nel villaggio che vi sta di fronte e subito entrando in esso troverete un asino legato sul quale nessuno è mai salito. Scioglietelo e conducetelo. E se qualcuno vi dirà: perché fate questo? Rispondete: il Signore ne ha bisogno, ma lo rimanderà qui subito. Ok? Gesù è il Signore di tutto, anche del asino. E Gesù ha detto ai suoi discepoli: vá lì, prende quelle asino, asino, ok? Disse: vá lá, e poi trova um scioglietelo e conducetelo. E dice che il Signore ha bisogno. Il Signore è il nostro Signore, Adonai dell'ebraico è Adonai, è Signore, è un padrone nostro. Patrone. Ok, andiamo avanti. E poi Gesù disse: è per un poco di tempo, poi ti darò di ritorno questi asini. Andarono e trovarono un asinello legato vicino a una porta o davanti al portone di qualche casa.
fuori sulla strada e lo sciolsero, sono parole difficili di parlare, e alcuni dei presenti però dissero loro: che cosa fate sciogliendo questi asinelli? E essi risponderono come aveva detto loro il Signore. E li lasciarono fare. Essi condussero l'asinello da Gesù e vi gettarono sopra i loro mantelli, e egli vi montou sopra. E molti stendevano i propri mantelli sulla strada, e altri delle frode che avevano tagliate dai campi, quelli poi che andavano innanzi e quelli che venivano dietro gridavano: Osanna, benedetto colui che viene nel nome del Signore. E quando si parla qui del Signore, está parlando de Adonai, dell'Eterno, anche di Hashem, como se diz hoje em hebreu, Hashem. Quando se diz quelli che viene nel nome del Signore, è nel nome del Dio di Israele, nel nome di Hashem. Chi è venuto nel nome di Dio di Israele, di Hashem, è Gesù Cristo. Racconta una storia. È difficile raccontare qualche cosa per voi, ma perché mi mancano le parole giuste per usare. Ma racconta una storia che tra gli ebrei, se loro fossero delle persone obbedienti a Dio, il Messia veniva in un cavallo bianco. Alleluia, che bello questa storia. Ma se loro non erano obbedienti all'Eterno Dio, il Messia veniva in un asino. Ok? Cosa è successo? Il Messia è venuto in un asino. Questa è di più una dimostrazione per provare che Gesù è il Messia di Israele e non c'è un altro. Se viene un altro è falso. Se non è Gesù è falso. E Gesù ritornerà nella nuvole con cavallo bianco. Tutti gli occhi vedranno. Ma se appare lì a Gerusalemme qualcuno dicendo che è il Messia di Israele e che non viene nelle nuvole con cavallo bianco, quel Messia non è il vero. Perché il vero Messia prima è venuto nell'asino e poi viene sulle nuvole in un cavallo bianco. E Dio sia benedito. Alleluia. Dio sia benedito. Quelli poi che andavano innanzi e quelli che, quelli che venivano dietro gridavano: Osanna, benedetto colui che viene nel nome del Signore, Hashem, ok? Adonai.
benedito il reino che viene, benedito il reino che viene del nostro padre Davide, Osanna nel più alto dei cieli. Se tu leggi Zaccaria 12, perché Zaccaria 12, tutti Zaccaria, il profeta Zaccaria, ci parla della finale dei tempi. E se tu leggi, oggi ho letto Zaccaria 12, dal capitolo 12, dal versetto 7 alla fine, dicono che tutti i popoli di Gerusalemme, tutte le tribù di Israele, le tribù di Giuda, tutti prantearono quando vedere il ritorno di Gesù Cristo. Leggi lì che tu capisci meglio. Ok. E entrou a Gerusalemme nel Tempio, è andato davanti al Tempio di Gerusalemme, e dopo aver guardato ogni cosa attorno, essendo ormai l'ora tarda, uscì con i 12 diretto a Betânia. Gesù appena doveva andare lì per compiere le profezie bibliche su che Gesù veniva in quegli asinello. Appena la entrata di Gesù a Gerusalemme e andato davanti il Tempio di Gerusalemme, già diceva tutto che ha bisogno, non ha bisogno di Gesù parlare più niente. Quello già era un grande segno che quello era il Messia di Israele. E poi hanno ritornato da Betânia. Gesù non è come noi, non è come i credenti di oggi. Il credente di oggi fa un sermone grande, una predicazione grande, mas finisce e parla. E molte persone non capiscono niente. Gesù è arrivato, è entrato, ha dimostrato quello che aveva bisogno e è tornato. E è andato con i suoi discepoli a Betânia. La mattina seguente, mentre uscivano da Betânia, ebbe fame. Ogni cosa che succedeva lì con Gesù era una profezia, era un esempio. E Gesù diceva: Gerusalemme, Gerusalemme, che uccidere i profeti. Okay? Quando ritorna, è andata a passare la notte a Betânia, poi è ritornato di mattina con i suoi discepoli. La mattina seguente, mentre uscivano da Betânia, ebbe fame e, avendo visto di lontano un fico che aveva delle foglie, si avvicinò per vedere se mai vi trovasse qualche cosa. Ma giuntovi
sotto non trovò altre che foglie. Non era infatti quella la stagione dei fichi. E lhe disse: nessun possa mai più mangiare i tuoi frutti. E i discepoli udirono. Aleluia. E fino ora quella albore di fico ancora ha bisogno di dare il frutto che Gesù ha bisogno. Finora non è dato il frutto. I teologi dicono che io scrivo qui forse non va fare la traduzione che ho bisogno. Ok. C'è due passi nel Vangelo che parla di queste albore di fico. C'è quella che cerca i frutti non c'è, e c'è quella altra volta che Gesù ha detto che quell'albore seccava. Questa albore è perché da noi in portoghese si dice figueira. Figueira da noi si dice in portoghese, figueira. É perché noi parliamo figo, figueira. Non lo so se come si parla in italiano. Ma l'albore dei fico. Due volte. Una volta Gesù ha detto che seccava, come tu vedi nell'inverno. Ci sono molti alberi che tu pensa, questa albero sta morta, non c'è più frutto. Ma in quella epoca l'albero era verde, aveva molte foglie. In un giorno, nell'altro giorno, quando loro passano lì vicino, i discepoli hanno detto: quell'albero está morta, está seca, senza frutto. E poi i teologi, non so, dicono che da 1948 questo albero di fico c'è il ramo, però ancora c'è appena foglie, non c'è frutto, perché il frutto che Dio vuole, che Gesù vuole, è che tutte le nazioni dicono Gesù Cristo, puoi dire anche Yeshua, non c'è problema, Yeshua di Nazareth, non è appena Yeshua che dicono, il nome vero è Yeshua, ma non è appena Yeshua. Questa parola poi anche si dire Giosuè, Osea, sono parole che significa salvezza, ok? E ci sono molte, ci fa molta confusione su internet in questi giorni di oggi. Dicono che noi non possiamo più parlare di Gesù, non possiamo più parlare Jesus português, ou Jesus, scrive la stessa cosa. Dicono che noi non possiamo
più parlare, ma questo non è verità, possiamo parlare. Nella croce c'era lì il nome di Gesù. Alleluia, gloria a Dio. Ma quello che voleva dire, che per l'albero che rappresenta Gerusalemme, l'albero fico, per dar frutto, deve tutta la nazione dichiarare Gesù Cristo, o può anche dire Yeshua HaMashiach, non c'è problema, ma è quello che è venuto già, quello di Nazareth. Quando dire è il Messia di Israele, quando tutta la nazione dire questo, allora c'è frutto. Sappiamo che lì c'è cristiani, ci sono gli ebrei cristiani, gli ebrei messianici, ma non è appena un po' quell'epoca già aveva. Gesù vuole tutta la nazione. Allora c'è frutto nel fico, nell'albero di fico. Ok? Vi lascio qui, alla prossima. Dio vi benedica. Legge Marco capítulo 11. Pace, shalom.